Oh, tu, mia cara Claudia Sei un bugiardo Però sconvolgi i miei piani Quali piani? Ero venuta a fare pace con te Anche se sei un bugiardo, io lo sai Voglio che tutto torni com'era Mi tormentare? No, l'estate Non ti voglio tormentare Ti ho portato un bel regalo Oh, spero che sia una bellissima donna Con gli attributi che tu non avrai mai Non c'è Perché dici certe cose? Non hai mangiato abbastanza Lo vedo dal tuo colorito Vieni a vedere Non ti arrabbiare con me Ho capito subito che erano per te Guarda Sono ubriachi di Branny È bastato un sorso Claudia Claudia, Claudia, Claudia Beh, hai davvero superato te stessa Ti prometto che li getterò via io Ci perdoniamo a vicenda? Sì L'assenzio L'assenzio No, laudano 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 Sì Li ha uccisi purtroppo Ma ha mantenuto il sangue caldo Tu mi hai fatto bere Il sangue del morto Tu hai lasciato che bevessi È la prima cosa che mi hai insegnato Mai bere il sangue dei morti Lui Mettimi Mettimelo a mia pala Mettimelo a mia pala Ti Ti metto io La tua pala I